No, ma che si è accorto? Ronnie non è tanto convinto, non gli piace proprio Zuki Ronnie, Ronnie fai bravo, Ronnie fai bravo Ronnie è stronzo, non ha pace, non ha pace, non ha pace, non ha pace, questo pupazzo è in bocca, stai buono vuoi uscire? Usciamo Zuki? Dai, che sei stato abbastanza posso Zuki? Dai, che pure per te è tanto ora, tutto in una volta ora Grazie